Assegnati oggi riconoscimenti ad alcune aziende della provincia nell'ambito del premio Progresso Economico nell'era digitale promosso dalla Camera di Commercio di Agrigento. Il premio, che gode del patrocinio del Ministero dello Sviluppo Economico, consiste nell'assegnazione di un speciale segno di benemerenza destinato a quelle aziende che si sono particolarmente distinte sul versante dell'innovazione in campo digitale, della tradizione, del valore sociale, dell'internalizzazione e della competitività rispetto alle attuali dinamiche di mercato. Nell'occasione sono stati assegnati 2 premi speciali a personalità del mondo dell'economia e della cultura che si sono particolarmente distinte per avere contribuito alla promozione del territorio agrigentino e alla sua crescita. I premiati sono stati Escom PMI Innovativa di Agrigento, Azienda Agricola Piazza di Ribera, Scifo Tipografia di Aragona, Antos SRL di Agrigento, GLT Marmi e Graniti di Campobello di Licata e la Di Stefano di Raffadali. I premi speciali sono stati attribuiti ad Andrea Bartoli di Favare e a Vittorio Messina di Agrigento. Stiamo facendo questo premio e come meritevoli secondo me ci sono tutte le aziende della provincia che coraggiosamente in questo momento di crisi cercano di portare avanti le loro aziende cercando giornalmente di trovare tutte quelle risorse necessarie per sopravvivere, per dare posti di lavoro. Queste aziende che sono state scelte sono, diciamo, le aziende che si sono particolarmente distinte, però idealmente il premio va a tutti coloro che operano nel settore, nelle attività produttive. Una Camera di Commercio sempre al passo dei tempi, ultimamente impegnata sempre in un ammodernamento digitale delle proprie strutture. Ricordiamo insomma i tanti servizi che la Camera offre per gli imprenditori come la firma digitale, la PEC, insomma tante novità. Diciamo che ha una struttura questa Camera di Commercio che funziona in una maniera perfetta ed è sempre al servizio giornalmente di tutte le attività produttive della provincia e riesce ad essere a passo con i tempi anche con le innovazioni tecnologiche. Quindi invito tutte le aziende ad essere sempre più vicine a questa Camera di Commercio, perché più vicine sono, più potrà fare la Camera di Agrigento. Diciamo, premiare il territorio in un momento così difficile è sicuramente motivo di vanto. Sicuramente per coloro che hanno lavorato una vita, che hanno avuto una visione sia dal punto di vista aziendale che del territorio, che di sviluppo del territorio, questo è un momento di riconoscimento. Speriamo che sia appunto non solo però un riconoscimento ma anche un punto di avvio, di nuovi successi, di un nuovo sviluppo che sia a livello imprenditoriale ma anche sociale, umano e culturale. Sono esperienze estremamente significative. Chi avrà modo di leggere l'elenco dei premiati potrà accorgersi che dietro a ognuno di loro c'è una storia di successo ma anche di sofferenza, di lotta, di capacità di poter avere successo partendo dal basso, in modo da valorizzare le risorse esistenti sul territorio e per il territorio. E questa è la mission che vuole avere la Camera di Commercio nello sviluppo della competitività delle imprese, nell'additare al sistema imprenditoriale e ai nuovi giovani che vogliono cimentarsi a fare impresa quelli che sono gli esempi di virtù, di successo sia individuale ma anche collettivo.